I sogni sono sopravvissuti I sogni sono finiti con te E adesso sto con i piedi nudi Adesso non ho niente Si è partiti con il rock di Edda e le composizioni del suo quinto album solista Fru Fru palcoscenico d'eccezione l'Anfiteatro Romano di Arezzo che ha ospitato un doppio appuntamento firmato a Arezzo Music Fest che ha dato il via ad Anfiteatro Sotto le Stelle il cartellone che fino a metà settembre propone musica, danza, teatro nei luoghi più belli e magici della città Spazio poi a Sikemoreggi con il loro Castaway un viaggio tutto da ascoltare immersi in un sound raffinato e poeta Sikemoreggi sono una band incredibile all'estero potrebbero fare una carriera pazzesca qua in Italia stanno comunque andando bene stanno cercando anche etichette che li possano poi aiutare nel loro percorso comunque stanno facendo tante cose, è un disco nuovo bellissimo per cui averli ospitati qua è stato un grande onore è una cosa bella per il concerto insieme grazie a tutti Grazie a tutti.